Questo è il bicho Questo è il bicho, è il bicho, è il bicho Adesso mi puoi fare il corrido Questo è un blanco, un blanco E questo che ho notato è stato qui Ed è stato qui Buon lavoro, ciao Buon lavoro, buon lavoro è vero come la corsa ora c'è uno è vero è vero è vero